Buongiorno a tutti e ben ritrovati qui con me. Oggi ho il piacere di introdurvi l'ebook Magia radionica della Madonna dei Ghirli. Mi è stato chiesto da cosa nasce questo nome, che in effetti è un nome particolare. Molto semplicemente vi racconterò la leggenda che c'è dietro la scelta di questo titolo. Correva su per giù l'anno 1962. Vi faccio brevemente uno scenario così che possiate inquadrare un po' i tempi e i personaggi. Durante il dopoguerra, molti forse ancora lo ricorderanno, altri erano troppo piccoli, c'è chi non era neanche ancora nato, ma si intravedevano i primi segni di ripresa sia economica che sociale. La guerra era stata dura per tutti, molti mariti, figli non erano tornati, erano dispersi o deceduti sui campi di battaglia. E molte donne avevano tirato avanti quello che rimaneva della famiglia, i piccoli, portavano avanti i lavori dei campi, non senza enormi difficoltà. Non solo, c'è anche chi non partecipò alla guerra, nel senso ci furono anche uomini che si nascosero o che per loro ideali, per loro principi decisero di fuggire, insomma, eh, non aderire al conflitto mondiale. E molti di questi si nascosero fra i partigiani. Io non voglio assolutamente alimentare o contestare la figura dei partigiani in alcuna maniera, molti di loro furono dei piccoli eroi, ma purtroppo va detto che fra questi uomini se ne nascosero di terribili. Ed è da qui che nasce questa storia, questa piccola leggenda, perché appunto molte donne, e la Madonna dei Ghirli chiarirà un po' la zona geografica, stiamo parlando delle zone di Campione d'Italia. La Madonna dei Ghirli è una chiesa, una chiesetta, un piccolo santuario molto grazioso proprio in riva al lago. Si chiama così perché i ghirli sono degli uccelli, insomma, chiamati così in dialetto, che usavano quel santuario come loro casa. Dunque stiamo parlando della zona di Campione e molte donne purtroppo erano oggetto di violenze di natura sessuale e fisica da parte di personaggi appunto che si erano nascosti tra le file dei partigiani. Queste donne erano mai vessate, estremate, non solo, molti giovani al ritorno dai campi di battaglia, magari tornavano dalla Russia, chi con grandi difficoltà, magari facendo anche migliaia di chilometri a piedi, dopo mesi, dopo anni, era come se venissero attesi, no? Un po' con degli agguati e massacrati. Purtroppo quello che vi dico è successo veramente. E a massacrarli, a compiere questi delitti nei confronti di giovani uomini che avevano prestato servizio per l'onore della patria e per difendere le persone che amavano e che avevano lasciato a casa. E non solo, anche queste donne, vessate ormai dalle continue e ripetute violenze, erano proprio stanche e chiedevano vendetta o comunque giustizia. E avevano pregato, chiesto, perorato cause, si erano rivolte a santi, madonne, di tutto, era stato fatto di tutto, fino a che prese dalla disperazione si erano fatte una promessa reciproca. La prima che muore di noi va su e chiede aiuto. Fu così che la Mariana fu la prima a morire
a salire in cielo, deve aver parlato con qualche pezzo grosso lassù, perché un anno dopo nacque un piccolo frugoletto, un batuffolo di carne che verrà addestrato e negli anni porterà giustizia nella zona di Campione e non solo. In onore di questa Madonna, che a quanto pare, tra l'altro, è dove è stata sepolta la Mariana, in onore di questa Madonna, che è stata l'unica a rispondere alle preghiere e ha fatto da intercessione perché avvenisse finalmente la giustizia, abbiamo scritto e preparato questo ebook. Dunque, come capirete, è un ebook incentrato sulle strategie difensive, la protezione non solo del corpo, ma anche della mente, l'addestramento della mente e, non ultimo, la protezione dei confini italiani. Nonostante in TV il clima generale che viene trasmesso non solo appunto dalle trasmissioni ma dai mass media in generale, sia un clima diciamo positivo, comunque che induce a credere che tutto vada bene, che possiamo permetterci di ballare, di scherzare, di rispondere ai quiz a premio, di guardare le partite. Nonostante tutto ciò, ci sarà qualche persona più sensibile che ha cominciato a presentire l'arrivo di qualcosa di importante, di grandi cambiamenti che stanno già avendo luogo nei grandi assetti internazionali. Dunque vorremmo proprio che il maggior numero di persone fossero pronte e lavorassero su se stesse proprio per cambiare un po' non solo il proprio interno, ma anche quello che viene proiettato all'esterno e non ultimo dare una mano, se mai dovesse esserci bisogno, di difendere veramente le persone che amano. Dunque vengono spiegati all'interno dell'ebook delle tecniche molto importanti per sigillare la porta eterica del subconscio, che purtroppo è oggetto di manipolazione e programmazione costante e continua, che modifica la natura umana, le vere predisposizioni dell'animo umano a favore di un'idea costrutta di una società che di umano non ha quasi più nulla. A questo punto, oltre a spiegare come nascono i pensieri, come controllare, modificare questi pensieri che possono diventare anche delle ossessioni e come correggerle, spieghiamo anche come difendersi in modo occulto e in modi e tecniche diverse rispetto a quelle descritte e spiegate nel primo ebook, Introduzione alla magia radionica. Molto importante, in questo ebook sono stati inseriti anche circuiti difensivi molto molto forti, molto determinanti per quello che riguarda proprio la difesa e un paio di rituali veramente straordinari che hanno dato risultati eccellenti in chi li ha eseguiti per se stesso e per i membri della propria famiglia. Vi invito dunque a non perdervi questo ebook, tra l'altro troverete il link nella descrizione di questo video. Vi chiedo di iscrivervi a questo canale così da non perdere i prossimi aggiornamenti, perché nei prossimi giorni rilascerò delle piccole pillole, diciamo così, dove condividerò degli esercizi molto utili, che sono sempre esercizi, diciamo, di magia, proprio come obiettivo per arrivare, insomma, a rafforzare la propria volontà, la propria mente. E in futuro ho in mente anche altre cose, altri piccoli corsi, altre cose molto importanti, cioè che io ritengo essere importanti,
che avrò il piacere appunto di condividere con voi. Per il momento vi saluto, vi ringrazio per avermi ascoltato fin qui e un carissimo abbraccio dalla vostra Hildegarda. A presto!